Ciao a tutti e bentornati in questo nuovo video. Oggi sono qui con questo controller e direi nuovamente perché ho già fatto un altro video su questo controller quando ho sostituito gli analogici con quelli TMR. Andate a recuperare il video perché questi sono degli analogici particolari. E allora, cosa ho fatto? Perché l'ho già fatto ovviamente, guardate, anzi più che guardare ascoltate, sentite? Ragazzi, guardate quant'è ridotta la corsa. Questo è un controller originale, quindi normale, guardate la differenza. E guardate qui. Se la domanda è perché fare una modifica del genere, beh, per avere il controller più reattivo, quindi quando giochiamo a giochi tipo sparatutto, ovviamente in uno scontro, avere questa corsa così ridotta rende il controller molto più reattivo. E vi dico un'altra cosa, rispetto al DualSense Edge che dà la possibilità di accorciare la corsa, si riduce la corsa rispetto a quando è messo, diciamo, chiamiamolo così, standard, ok? Così è posizionato standard, così. Questo modificato ha la corsa, come dicevo, ancora più corta, quindi molto più reattivo sotto questo punto di vista. Quindi secondo me è una modifica per chi appunto gioca a giochi tipo me come Warzone, ok? Avere un controller con questa modifica può tornare molto utile. È giusto dire che facendo questa modifica al controller andiamo a perdere la possibilità di dosare. Esempio, se utilizziamo il controller per giocare a Gran Turismo, quindi magari dobbiamo dosare l'acceleratore, cose del genere, con questa modifica questa funzione viene persa. Quindi prima di comprare questo kit riflettete bene per che cosa volete usare quel controller, perché in un certo senso va a sacrificare alcune funzioni. Non è possibile più regolare la pressione. Non è una modifica semplice, l'installazione non richiede nessuna saldatura, però ci vuole tanta manualità. Se non l'avete mai fatto, se pensate di poter sbagliare qualcosa, non fatelo perché potete danneggiare sia il flat, quello nuovo che dovete andare a installare, sia altri componenti che sono all'interno del controller. Quindi un'operazione che deve fare una persona che sa comunque dove mettere le mani. E ricordatevi che c'è sempre una compatibilità. Prima di acquistare il kit dovete sapere che tipo di scheda logica monta il vostro controller, perché non sono tutte uguali. Di questo kit ce ne sono due versioni. La versione full, che in pratica va a modificare anche i tasti azione, i tasti direzionali, appunto con questa modifica mouse click, quindi avremo questo effetto anche sui tasti direzionali e i tasti azione, anche su R1, R2, L1 ed L2. Nel mio caso non mi interessava avere i tasti azione direzionali con questa modifica e ho acquistato la versione che appunto va a modificare soltanto R1, L1, R2, L2. Prima di cominciare con la lavorazione vi invito a lasciare un pollicione in su e iscrivervi al canale, attivare la campanellina per non perdervi nemmeno un video e a seguirmi sulla mia pagina Instagram. E come sempre vi rubo qualche minutino per parlarvi dello sponsor di questo video. Kizifan.com, un sito dove potrete trovare licenze per Windows, Office, antivirus e tantissimi altri software. Il tutto a un prezzo veramente conveniente. L'opzione perfetta per chi vuole risparmiare senza rinunciare alla qualità. Giù in descrizione troverete anche un codice sconto che potrete utilizzare per risparmiare tanti soldini. Questo è Kizifan.com, non vi resta che andare a dare un'occhiata. Ok, cominciamo con lo smontare le plastiche del controller. Rimuoviamo L1 ed R1, ecco, sono praticamente incastrati. Togliamo le ultime due viti
solleviamo il coperchio e togliamo la batteria. Leviamo questa vite e tiriamo fuori questa plastica che tiene la batteria. Attenzione perché c'è il microfono, quindi stacchiamo anche il flat. Tagliamo questi due fili, giallo e verde, che non ci serviranno. E andiamo a rimuovere tutti i flat, sia quelli laterali, quello superiore e anche il microfono in basso. Attenzione perché sono molto delicati. Adesso andiamo a rimuovere queste due viti, una è a destra e una è a sinistra, che serviranno appunto a rimuovere la plastica superiore. Quindi una volta tolte, ecco qua, riusciremo a togliere la plastica. Mettiamola da parte. Adesso, come vedete, lì c'è un buchino piccolo, c'è un bastoncino, chiamiamolo così, metallico. Dovete premere, ecco, per farlo uscire e poi tiratelo fuori. Stessa cosa anche per l'altro lato. Questo serve a togliere appunto la plastica di R2 ed L2, il grilletto per intenderci. Togliamo anche questo. Togliamo i grilletti. Togliamo queste 4 viti che vi sto mostrando. Una volta tolte le viti andiamo a rimuovere questi, chiamiamolo così, motorini. Ecco qua il primo. E adesso andiamo a rimuovere il secondo. Questo potete conservarlo perché non vi servirà più. Adesso è il turno di queste membrane o gommini, come li volete chiamare, li chiamate. Rimuoviamoli e mettiamoli da parte. Anche questi comunque non ci serviranno. Adesso andiamo a rimuovere il flat dei contatti in pratica. Rimuoviamolo delicatamente e mettiamolo da parte, perché se un domani volessimo riportare il controller allo stato originale, in questo modo possiamo farlo. Quando rimuovete questo flat, sempre massima attenzione perché è molto delicato. Adesso andiamo a posizionare e cominciamo praticamente l'installazione del nuovo flat. Eccolo qua.
Per comodità sto bloccando la scheda logica con un po' di nastro, dato che non c'è nessuna vita a bloccarla. Bene, adesso arriva la parte più difficile perché dobbiamo posizionare il flat e farlo passare in mezzo alle plastiche per andarlo a posizionare, ecco qua, qui dentro. Perché è difficile? Perché essendo un po' rigido dovete stare attenti a non spezzarlo quando lo andate a piegare. Stessa cosa per l'altro lato, fate sempre molta attenzione quando lo andate a inserire. Bene, adesso andiamo ad avvitare queste plastiche o coperture che troviamo ovviamente nel kit. In pratica sono in sostituzione di quelle che abbiamo tolto prima, che contenevano il motorino. Andiamo a incastrare il nostro tastino, ecco. La plastica ovviamente è studiata apposta per incastrare il tastino, ecco qua, e andiamo a fare lo stesso lavoro dall'altro lato, quindi andiamo ad avvitare la plastica e a incastrare il tastino. Ecco qua il lavoro come viene. Adesso prendete questa plastica, questo piccolo spessore da inserire nei grilletti. Andiamo a posizionare il grilletto, prendiamo il nostro bastoncino metallico e andiamo a reinserirlo per bloccare il tutto. Perfetto, vediamo se ora funziona. Perfetto. Mettiamo le viti. Ok, adesso andiamo a rimontare il tutto
Adesso andiamo a rimontare L1 ed R1, ma prima andiamo a inserire questi piccoli chiodini in questo foro. Ovviamente troviamo sempre tutto in confezione, tutto compreso con il kit, e dopodiché abbiamo praticamente finito. E quindi per questo video è tutto. Se vi sono stato utile lasciate un pollice in su, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina per non perdervi nemmeno un video e seguitemi sulla mia pagina Instagram. Noi ci vediamo sempre qui sul mio canale YouTube con nuovi video. Un caloroso abbraccio dal vostro Dani Rog. Ciao a tutti!